Qui non ci siamo, noi qui abbiamo Carlo e Goccoli, vediamo qui i battisti, passiamo la cauca di fronte, qui abbiamo baziato, dobbiamo cantare, signorina, non fotografi, forza, la festa è qui per voi, dovete ballare, questo vuoi dare un attore, dovete ballare anche amore, posso pagarlo? No, è gratis, tutto questo è gratis, peccato, lo dannovi anche le vostre feste, le mani, le conoscate clienti, radio peccato, Gerry, radio peccato, Gerry, radio peccato, 107 donazioni di prezza, la vostra diretta, la vostra diretta, con l'anistoria,